Giovanni Paolo II Giovanni Paolo II Giovanni Paolo II Giovanni Paolo II che per me non pensavo che ne stava stare a scredare a scredire. Anche io non pensavo che ne stava stare a scredire a scredire a scredire. Dicevo, Ange, Ange, Nostro, Monsanto, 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 Ange, Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.